Cacciata di casa dal marito, senza alternative, una donna fu costretta a rifugiarsi tra le montagne, dove decise di costruire da sola una dimora nel cuore della natura. Dopo 3 giorni di cammino estenuante, raggiunse un pendio relativamente pianeggiante, circondato dalle montagne su 3 lati e aperto su una valle dall'altro. Un luogo che offriva allo stesso tempo protezione naturale e una visuale ampia. Ancora più importante, il pendio era disseminato di pietre di varie dimensioni. Il materiale ideale per costruire una casa. Per prima cosa ripulì l'area scelta, spazzando via foglie secche e rami. Poi si inginocchiò a terra e tastò il suolo con le mani. Compatto ma non troppo duro, stabile quanto bastava e abbastanza morbido da poter essere scavato senza eccessiva fatica. Con una pala di ferro iniziò a scavare una trincea per le fondamenta, larga circa mezzo metro e profonda una trentina di centimetri. Ogni colpo di pala che urtava contro le pietre produceva un suono sordo, come se battesse sulla sua stessa determinazione. Il sudore le inzuppava i vestiti, ma non si fermò. Trasportò poi le pietre del pendio nella trincea. Non aveva fretta, le dispose con attenzione, scegliendo le più grandi per bordi e angoli e usando quelle più piccole per riempire gli spazi vuoti. Una volta sistemate, mescolò terra e ghiaia fine e le usò come riempimento. Controllava più volte ogni fessura, assicurandosi che tutto fosse ben compattato. Alla fine batté la superficie con la pala finché non risultò piatta e solida, formando una base rettangolare di circa 4 metri per 5. La mattina seguente cercò legname, adatto nei boschi vicini. Grazie agli anni di esperienza nel giardinaggio, sapeva riconoscere alberi e condizioni del legno. Scelse soprattutto pini e abeti già secchi naturalmente, ma non marci, leggeri, asciutti e abbastanza dritti. Li segò in tronchi lunghi circa 3 metri e con un coltello ne rimosse con cura la corteccia. Iniziò poi a realizzare le giunzioni a incastro. Su alcuni pezzi scolpì le tenonature, su altri le mortase corrispondenti. Era un lavoro che richiedeva estrema precisione, perché dalla qualità degli incastri dipendeva la stabilità dell'intera struttura. Il primo telaio fu il più difficile. Impiegò quasi 2 ore per completarlo. Aveva una base rettangolare e una parte superiore triangolare, tipica di una struttura a capanna. Quando i pezzi si incastrarono alla perfezione, reggendosi in piedi senza bisogno di chiodi, provò una soddisfazione che non sentiva da tempo. Il secondo telaio, identico al primo, fu realizzato molto più velocemente. Una volta pronti, li sollevò sulle 2 estremità delle fondamenta e li collegò con travi orizzontali, sempre usando incastri in legno e rinforzando i punti chiave con pioli di legno. Installò poi la trave di colmo e le travi laterali del tetto. La struttura principale della casa aveva ormai preso forma. Passò quindi alla costruzione del tetto. Sistemò longitudinalmente una dozzina di listelli, fissandoli con chiodi di ferro. Successivamente raccolse decine di canne di bambù e le legò trasversalmente ai listelli, creando una griglia fitta. Questa struttura mista di bambù e legno era resistente ma leggera. Per le tegole usò tronchi grezzi di circa 20 cm di diametro, segandoli in blocchi spessi 5 cm. Appiattì con cura i lati per farli aderire meglio e conficcò un chiodo al centro della parte superiore di ogni blocco. Quei chiodi non servivano a fissarli, ma a permettere che i pezzi venissero agganciati alle canne di bambù del tetto. La posa delle tegole fu sorprendentemente semplice e ordinata. Partì dalla gronda, appendendo i blocchi alle canne. La prima fila venne posata senza lasciare spazi. La seconda copriva le giunture della prima, come le scaglie di un pesce. Fila dopo fila arrivò fino al colmo. In questo modo l'acqua piovana scivolava lungo il legno senza infiltrarsi tra le sovrapposizioni. Quando posò l'ultima fila, iniziò a cadere una pioggia leggera. Si riparò sotto la gronda ancora incompleta e osservò l'acqua scivolare via dal tetto appena costruito. In quel momento sentì un calore profondo nel petto. Aveva finalmente una vera protezione. Il quarto giorno iniziò a lavorare il legno grezzo per le pareti. Trasformare i tronchi in travi quadrate di circa 10 cm per lato richiedeva pazienza e abilità. Installò prima una cornice di base lungo il perimetro, poi eresse 2 pilastri sul fronte per creare l'ingresso. Come se stesse murando dei mattoni, usò argilla come legante.
e costruì le pareti inserendo le travi una sopra l'altra. L'argilla proveniva da una conca poco distante ed era particolarmente viscosa e modellabile. Accanto alla porta lasciò uno spazio quadrato di circa 40 centimetri per una finestra. Le pareti laterali furono costruite allo stesso modo. Sul retro, grazie a un grande masso naturale che fungeva da supporto, il lavoro risultò più semplice. Bastava arrivare fino all'altezza delle travi. All'interno, vicino alla parete posteriore, sporgeva una roccia naturale. Decise di usarla come base per il focolare. Costruì la struttura con pietre piatte e coprì la parte superiore con una lastra più grande. Il camino, fatto di pietre più piccole e argilla, si restringeva man mano e saliva fino a mezzo metro sopra il tetto, garantendo una buona fuoriuscita del fumo. Gli spazi triangolari tra struttura e tetto erano cruciali contro vento e pioggia. Tagliò sottili strisce di bambù e le fissò con cura in quelle aperture, permettendo la ventilazione ma bloccando la maggior parte delle intemperie. Infine costruì la porta. Con le travi rimaste realizzò un telaio e all'interno allineò strettamente bastoncini di legno di circa 3 centimetri di diametro. I cardini, in legno duro levigato, emettevano un lieve scricchiolio soddisfacente. Quando la porta fu montata, la casa, costruita interamente con le sue mani, era finalmente completa. Ogni pietra era stata spostata da lei, ogni trave lavorata da lei, ogni dettaglio racchiudeva la sua intelligenza e il suo sudore. Da quel momento avrebbe vissuto lì, sola, padrona della propria vita,